Grazie albi albi ce l'hai dietro che rischio vola Marci dai Marcello vai Marco dai deciso dai Marcello dai dai Marco non girarti dai Marcello fatti sentire mannaggia ragazzi ma qualcuno sta tenendo il tempo lui no no bene sta tenendo il tempo vai Donald vai Fra vai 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 bravi dai girati no ma lo sta tenendo quello che ha fischiato sicuramente eh ma bene intanto deve fare Marcello giocala di prima perché la stoppi e te li fa gridare come un marco Marco stai vicino dai Ricci grande Marcello bravo Marcello bravo Marcello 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 l'uno due veloce senza lo sto dai Marcello riprendendo sicuramente dai bravo Rikir temporeggio temporeggio fanno stesso l'avversario vai Maggio Pai, giocano il terzo, libero dai Marco vai Marco adesso vai bravo Tia deciso Marcello vai Ricci bravo bravo Ricci Marco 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 Marco, l'1-2 andiamo in forza attento di là Marco attento di là in mezzo Marcello va bene dai Marcello ci sta vai Fran non ti a rendere bravo bravissimo bravissimo vai mettila giù mettila giù 2-2 Dora torna 2-2 Dora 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 è tuo Dora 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 stai su destra Dora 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 2-2 2-2 Dora Marcello smastati la palla di là vai no su tienila va va Ricci batti bene restituite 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 vada tira eeeeeee dai daglielo daglielo Ma perché? Non guardi avanti, c'è Marcello da solo Vai Fra, sei solo Dai Ricky Bravo Bravo Però passano Sali, sali, Samu C'è di tutto il campo, mannaggia Giocagli alla Treni Un passaggio Vai Fra, vai Fra, vai Fra Calma ragazzi Calma, calma Come stiamo giocando? Dai ragazzi Dai Marco, dai Marco Dai Marco Bravo Fra, bravo Bravo, bravo, bravo 2-2 Bravo Fra Bravo, che cazzone Bravo Samu Guarda che ce l'hai dietro Bravo Samu Bravo Samu Bravo Samu Bravo Samu Bravo Samu Marcello Marcello Quando c'è la palla deve andare più veloce Sei troppo lento Marcello, hai capito? Palla Vado via veloce Vado via veloce Vado via veloce Aspettalo Marco, aspettalo Bravissimo Vado via veloce Vai Dora Vai Dora Vai Dora A posto sei Bravo 2-2 Fra Fra Sali 2-2 Fra 2-2 Vai Dora Vai Dora Vado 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 Bravo Bravo Grazie It Vado Piatra Vado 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 Pietro Tu ti devi mettere in mezzo, ti devi mettere in mezzo Vai su Joe, vai, vai, c'è Ricky dietro Vai, vai, vai Vai, vai, vai Vai, vai, vai Vai, vai, vai Joe, non fare lo stesso Vai, vai su Dai Joe, dai Joe Stai lì, stai lì Tento Ricky, eh Vai, vai, vai Vai, vai, basta la Fra adesso Ce ne avevi due, Fra Uno, due veloci, Fra Guardalo, guardalo Va bene, però Dai, bravo Ma se la passavi, ti c'era Doral del Matteo Vai, vai, vai Vai, vai Vai, tia Vai, tia Vai, tia Vai, tia Vai, tia Ma noi andiamo Andiamo Oh Ti devi scusa, tia Ti devi scusa Bravo Bravo, tia Ti devi scusa Mario Marcello Bravo, Marcello Ah, che bello stop che aveva fatto Ah, che bello stop che aveva fatto Sì, ma non c'è Sì, ma non c'è Una bestia Sì, ma tu dietro, eh Sempre a te Sull'ultimo uomo Il riferimento è l'ultimo uomo Bravo Guarda Fra, bravo Vai Fra, vai Fra Vai, vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai Joe Joe, vuoi bagnarti? Vuoi bagnarti? Sì Vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai Sto, lo stai Sto, lo stai Sto, lo stai Vai, tia Tira Aspetta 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 Tira Bravo Bravo Marcello Deve aiutare Marcello Deve aiutare Oh, ma perché facciamo Quella era la rispinta laterale Bravo Peter Dai, dai Dai, dai Dai, dai Siamo due, eh Dai, dai Dai, dai Dai, dai Dai, la palia Bravo Ricky Domani c'ha la stringa slacciata Dai, Ricci Deciso, Ricci Marcello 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 Bravi Oh, bravi, dai Bravi Aspetta, aspetta Marcello Dora, lasciala dal verbo Vai, Dora Dai, che è nostra Dai, vai, vai Subito, via Via Vai, vai, vai Vai in mezzo, vai in mezzo Vai in mezzo, vai in mezzo Vai in mezzo Vai in mezzo Vai E passala Aspettalo Bravo Joe Aspetta, aspetta che si è fatto male Marcello Marce Aspetta, aspetta, aspetta Joe Marcello Piano, piano, Marce, piano Si è allargata la gamba E' andato giù con le ginocchia larghe Paolo, è andato giù con le ginocchia larghe E' all'interno della coscia Oh, oh, oh Chiedi scusa Fermi, Samu Chiedi scusa Samu, viene a battere il fallo Batti il fallo lì giù Se si fermano, fermatevi anche voi Non rischiamoli Non rischiamoli Non rischiamoli Non rischiamoli Uno dietro Tira Samu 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 Dai, non raggi, non ti fa saltare Dai, giù Dai, giù Dai, raggi Bravo, raggi Bravo, raggi Ancora Non sto parlando con te, Marce, dai Non siamo entrati in passione Sia, farti vedere Non siamo entrati, eh Dai, ancora Aldi Aldi, è tua Vai, vai Fatti sentire, mannaggia Aiutalo, aiutalo Aiutalo Vai, vai Vai bello Uno, due C'è nessuno dietro Tira, tira Tira No Ma perché? Con le mani Con le mani Dai, dai Dai, dai Non l'abbiamo sentito, scusate Non l'abbiamo sentito, scusate Dai, dai Vai, vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai Albi, vai Albi, vai Marcello Marcello Faccio lo scarico e vado via Faccio lo scarico e vado via Ma perché stai fermo? Vai, vai Aspetta, Pietro Aspetta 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 Chiamala! Chiamala! Guardala!